È una pioggia che cade, picchiettando sul telo, talora senza nuvole in cielo. Gocce di quell'amor che si fa olio, fluido oro, cangiante in verde, che porta con sé le essenze d'alberi, fiori ed erbe. Sotto le arcate tortuose e le verdi chiome danzano i millenni e invocano il suo nome. Sacro olivo, padre del frutto generoso da cui promana l'olio, come un rivo aureo e corposo.